Kratos aveva attraversato il deserto delle anime erranti, superato le mortali trappole del tempio di Pandora ed era riuscito a fuggire dall'Ade. Gli rimaneva dunque un'ultima missione. Zeus! Riesci a vedere di cosa è capace tuo figlio ora? Tu prediligi sempre Atena, ma la sua città giace in rovina davanti a me! E ora possiedo anche il vaso di Pandora! Vuoi che lo usi proprio contro l'Olimpo? Kratos, ritornato persino dal mondo dei morti. Non riesci a fare di meglio, padre? Invia un mortale esausto a sconfiggere me, il dio della guerra! Dopo migliaia di anni, il vaso di Pandora fu finalmente aperto. Il potere degli dèi fu liberato. Sei ancora soltanto un mortale, debole in ogni sua parte, come il giorno in cui mi implorasti di salvarti la vita. Non sono lo stesso uomo che aiutasti quel giorno. Il mostro che hai creato è tornato per ucciderti. Tu non sai nemmeno cosa sia un vero mostro, Kratos. Preparati ad abbracciare la morte. Preparati a raggiungere la tua famiglia, Spartan. Preparati ad abbracciare la tua famiglia, Spartan. Preparati ad abbracciare la tua famiglia, Spartan. Preparati ad abbracciare la tua famiglia, Spartan. Fatti guidare dall'ira degli dèi, Kratos. No! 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 Io ho insegnato molti modi di uccidere un mortale, Kratos. Carne che arde. Ossa che si spezzano. Ma per distruggere davvero un uomo devi annullare il suo spirito. Riconosci questo posto spartano? È il luogo del tuo più grande fallimento. Forse c'è un modo di cambiare ciò che hai compiuto in passato. Gli incubi che avevano perseguitato Kratos negli ultimi dieci anni avevano ora preso forma e sostanza. e il suo passato era davanti a lui. Kratos! Che succede? Dove siamo? Per gli dèi è tutto reale. PAPÀ! Ares! Non c'è niente che tu possa fare per fermarmi! Salverò la mia famiglia! Ares! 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 Grazie! Ares! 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 Oh shit! Sì! Kratos aveva fatto tutto il possibile Aveva salvato la sua famiglia Kratos, ti prego, portaci a casa Hai visto, Dio della guerra? Le hai portate via Ma non ci riuscirai di nuovo Non puoi salvarti, Kratos Hai rinunciato a loro per ottenere poteri illimitati C'è un prezzo da pagare per avere qualsiasi cosa Non questo però Non volevo che loro morissero Nessun prezzo è troppo alto per quello che ti ho offerto E tu? Hai rifiutato l'offerta di un Dio Ora non avrai più nessun potere Nessuna magia Tutto quello che ti resta è La morte No No Non di nuovo Avresti dovuto unirti a me, Kratos Avresti dovuto essere più forte Per gli dèi La battaglia non era conclusa Gli dèi sembravano avere un ultimo regalo per Kratos Ho ancora alleati nell'Olimpo, Ares Ora Astaggerai la mia tremenda forza La battaglia non era Ricorda, Kratos, fui io a salvarti. Quando ne avevi davvero bisogno? Non l'ho dimenticato, Ares. Ricordo bene come mi salvasti. Quella notte... Cercai di farti diventare un grande guerriero. Ci sei riuscito. Cratos aveva raggiunto l'impossibile. Un mortale aveva sconfitto un dio. Ares non esisteva più. Ares! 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 Ares!